Buonasera a tutti e bentrovati, e buonasera in particolare alle forze armate che questa sera sono presenti in così tanto personale di questo grazie a questo Consiglio Comunale. Invito il segretario a fare l'appello come di consuetudine per dichiarare che questa assemblea sia validamente costituita. Prego, segretario. Buonasera, Antica Ennio è presente, Botton Adriano è assente, Capo dall'Orto Mirko è presente, Casagrande Rubi è presente, Costa Giuseppe è presente, Costantini Adriana è presente, da Reggian Antonio è presente, De Bastiani Alessandro è presente, De Bastiani Giorgio è assente giustificato, Denari Nazzarino è assente giustificato, Fava Giacomo è presente, Comiro Maurizio è presente, Longo Renato è presente, Masello Giuseppe è presente, Mugnol Bruno è presente, Sabatini Giuseppe è presente, Saltini Barbara è assente giustificata, Scottà Giancarlo è presente, Tonon Roberto è presente, Turbino Stefano è presente, Valenti Alessandro è presente. Grazie segretario, l'assemblea è validamente costituita e passiamo a trattare l'unico punto di questa serata e procediamo. Il 30 settembre del 1953, dopo 93 anni dalla sua fondazione, il Comando Quinto Corpo d'Armata si trasferiva a Vittorio Veneto, insediandosi a Palazzo Piccin in via Celante, con il compito prioritario di assicurare il monitoraggio e la difesa della linea di frontiera orientale. Oggi, in occasione del 58° anniversario, la cittadinanza vittoriese e questa assemblea si pregia di avere come ospiti alcuni componenti del primo comando Forze di Difesa, già Quinto Corpo d'Armata. Vittorio Veneto, che il 15 maggio del 1998 ha conferito la cittadinanza onoraria del primo comando di difesa, vuole in questo anniversario manifestare vicinanza e gratitudine a tutti loro ed in particolare al comandante generale Roberto Bernardini, che ha tanti pregi, è anche quello di essere trevigiano e di portare alto il nome della nostra terra con tutti i prestigiosi incarichi che ha ricoperto nella sua carriera. In questo periodo storico di profondi mutamenti, di straordinarie trasformazioni socio-economiche, le forze armate sono chiamate ad avere un ruolo essenziale al servizio dell'Italia e della comunità internazionale, nel solco della loro tradizione ricca di onore e di dedizione al dovere. Le forze armate sono in tutto il territorio una risorsa insostituibile e vitale anche in caso di calamità, garantendo l'incolumità delle persone e dei beni. A tal proposito vorrei ricordare alcune date nelle quali il Quinto Corpo d'Armata, assieme alle forze presenti sul territorio, hanno dato un contributo di operatività e dedizione. Nel 1963 con la tracimazione della diga del Vajont, col 1966 l'alluvione del Polesine, col 1976 col terremoto del Friuli, col 1980 col terremoto della Campania e della Basilicata. Questo detto è certo ciò che è dovuto in relazione alla ufficialità di questo incontro, ma dal profondo del cuore vorrei aggiungere qualcosa. Nella convenzione storiografica 58 anni corrispondono al ciclo di 2 generazioni. Ciò significa che la nostra città, numerosissimi ufficiali, sottufficiali e soldati, spesso con le rispettive famiglie, si sono afficendati integrandosi appieno con la vita della nostra comunità. Tanti loro figli hanno qui frequentato il ciclo scolastico, condividendo con i ragazzi autoctoni le gioie e le sofferenze dell'imparare e del crescere, respirando la stessa aria, condividendo lo stesso pane. E non sono pochi coloro tra questi che qui si sono fermati al termine del loro servizio. Moltissimi coloro che, raggiunta l'età della pensione, qui sono di nuovo tornati, manifestando evidente piacere di vivere in un contesto naturale e sociale apprezzabilissimo, evidenziando così di aver creato qui legami parentali o amicali solidi e duraturi. In questo legame quindi non è assolutamente un mero legame formale, è un legame profondissimo, oserei dire per alcuni aspetti fondativo della società vittoriese attuale,
un legame interattivo, non raramente genetico, quindi davvero familiare. Ed è con questo affetto che ci lega dalle persone di famiglia che a nome di questa assemblea e di tutti i cittadini voglio idealmente abbracciare tutti coloro che, scegliendo il mestiere delle armi, fondano sul dovere e sul senso della responsabilità, ci hanno onorato e continueranno ad onorarci della loro presenza. Adesso ci sarà un discorso del sindaco. Sono lieto di ricordare oggi a voi il 58° anniversario dell'insediamento a Vittorio Veneto del primo comando Forze di Difesa. Un'occasione questa che segna la conferma della proficua cordialità dei rapporti tra l'amministrazione comunale che rappresento e il primo comando Forze di Difesa, in cui rivolgo il mio saluto e dell'amministrazione comunale della città. A lei, generale Bernardini, comandante del primo corpo, e degli ufficiali graduati e a tutti quei ragazzi che qui sono passati negli anni e hanno operato in generosa attività in tutte le missioni, in Italia e all'estero, con capacità e determinazione, nello spirito di quei valori ideali che noi chiamiamo onore e dovere, senso della nazione. Voglio rivolgere in questo momento anche un rispettoso omaggio alla memoria dei militari caduti lontani dall'Italia. Gli ultimi 3 giorni, proprio nei giorni scorsi, impegnati nella loro significativa azione tesa a portare in terre straniere i valori universali di pace e di democrazia. Per il 58° anniversario di istituzione della nostra città, il primo comando Forze di Difesa, abbiamo voluto, anche in considerazione del 150° anniversario dell'Unità d'Italia, fatto cadere nel 2011, ricordare questa presenza importante e determinante con un apposito consiglio comunale, aderendo e supportando questa iniziativa con vero piacere, allo scopo di rinfrancare ulteriormente i rapporti di collaborazione e fiducia già instaurati con questo comando. La presenza a Vittorio Veneto del comando del primo FOD e delle varie sedi diventate ormai parte integrante della città ha contribuito in modo significativo alla crescita della nostra comunità, alla sua sicurezza, alla tranquillità nel corso di questi 58 anni. Il comando dell'allora 5° Corpo d'Armata arrivò a Vittorio Veneto il 30 settembre del 1953. È stato con i suoi effettivi e sempre in prima fila nell'aiuto delle popolazioni e dei cittadini del territorio di competenza, in occasione di emergenze o calamità naturali, ma anche svolto significative azioni di supporto delle forze dell'ordine per il controllo del territorio. Ricordo solo l'operazione Vespe Siciliana. In prima fila è stato anche quando nell'ottobre del 97, nella riconfigurazione avvenuta dell'esercito, fu nominato primo comando Forze di Difesa, diventato protagonista con le sue brigate nelle varie operazioni dei Balcani, al Libano, all'Iraq e all'Afghanistan. Grazie al nostro comportamento responsabile di portatore di pace nei teatri di guerra, in un momento molto difficile per il nostro Paese, posso tranquillamente affermare che voi siete i migliori ambasciatori dell'Italia all'estero. E si tratta di comportamenti e attività delle quali noi come voi possiamo sicuramente andare orgogliosi. Per questo intanto rivolgo un sentito grazie anche per la considerazione che ci viene riservata da questo comando e per lo spirito di collaborazione che viene dimostrato in occasione dei nostri riguardi. Si tratta certo di sentimenti reciproci e ricambiati e voglio pertanto esprimere a nome dell'amministrazione e della città la mia convinta gratitudine ed ammirazione per quanto state facendo con il sacrificio e l'impegno che a volte vanno oltre i compiti istituzionali. Sono cose che non stanno passando inosservate e che nonostante il periodo di difficoltà e tensione sono apprezzate da noi e soprattutto dall'opinione pubblica, con la consapevolezza che il vostro riconosciuto lavoro al servizio del Paese serve quello che in questo momento per tutti è il più importante, cioè la causa della pace. Un grazie sentito della pubblica. Grazie Sindaco. Vicino al Sindaco, grazie Generale.
Invito il generale a doponarci di questa assemblea di un discorso, prego. Intanto grazie veramente al Presidente del Consiglio Comunale, al Sindaco e a tutti voi per questa occasione che ci avete offerto di essere presenti in questo consesso così importante, perché l'amministrazione comunale di una città come Vittorio Veneto è veramente un'istituzione importante, per cui per me è una prima volta, non mi era mai successo di parlare in uno scranno così significativo. Sono anche, diciamo così, non emozionato perché a parlare sono abituato, ma veramente orgoglioso di essere qui in mezzo a voi. Il quinto corpo d'armata è stato uno degli elementi fondanti e fondativi della difesa dell'organizzazione militare della NATO e dell'Italia da tanti anni. Da Vittorio Veneto, come sapete, è stata gestita la nostra fetta di guerra fredda che si attestava sulla cosiddetta soglia di Gorizia. Da Vittorio Veneto sono state condotte tutte quante le esercitazioni, sono stati studiati tutti i piani difensivi che avrebbero consentito al nostro Paese di poter far fronte ad una eventuale minaccia. Grazie a Dio questa minaccia non c'è stata, la guerra fredda l'abbiamo vinta, il quinto corpo d'armata ha vinto la sua fetta di guerra fredda, devo dire, da Vittorio Veneto. E non casualmente Vittorio Veneto è stata scelta come sede per questo gravoso compito. Vittorio Veneto ha tutta una storia legata al precedente conflitto mondiale. Vittorio Veneto rappresenta agli occhi di tutti gli italiani un baluardo difensivo, un punto in cui qualcosa della nostra nazione era stato ben fatto e ben costruito. Da Vittorio Veneto è stato gestito questo grande problema. In Vittorio Veneto sono passati decine, direi migliaia di ufficiali, di sottufficiali dell'esercito italiano, residenti in parte, ma molti per esigenze proprio di comando. E da Vittorio Veneto è stata gestita quella grandissima massa di italiani che hanno fatto il servizio militare nel nord-est, fra il Veneto e il Friuli, perché qui c'era tutta la parte più importante dell'esercito italiano. Non me ne voglia il generale Mora, avevamo anche un po' di alpini sulle Alpi, però diciamo che il nocciolo duro stava da queste parti. Qui sono passati milioni di italiani. Vittorio Veneto penso sia la cittadina più conosciuta in Italia, se non altro perché, ripeto, c'era il quinto corpo d'armata da cui dipendevano tutti questi nostri soldati. È quindi una città che è nel cuore militare di tutti, è una città che ha dimostrato una grandissima sensibilità nell'ospitare questo nostro comando, spesso e volentieri anche nel sopportare una certa intrusione di mezzi militari che da Vittorio Veneto si trovavano a dover passare per varie esigenze. Una città che ha offerto agli ufficiali, ai sottufficiali e a tutti i comandanti che mi hanno preceduto grandissimo supporto e grandissima considerazione. Per questo motivo sono veramente orgoglioso del fatto che la vostra amministrazione comunale abbia accettato di celebrare con questi eventi sobri ma significativi, che sono il Consiglio Comunale, il più importante di tutti, ma anche il concerto che faremo stasera al Teatro da Ponte, dove con la musica militare e non vogliamo celebrare questo splendido rapporto con la città di Vittorio Veneto, e domani nel nostro comando con una conferenza dell'ottimo colonnello Caleddu, questo storico importante di fatti d'armi e di fatti militari, che ci intratterrà con una conferenza molto dotta ed interessante. Grazie quindi a tutti, sono orgoglioso anche, come ha detto prima il Presidente del Consiglio Comunale, come trevigiano, di poter aver avuto nella mia carriera l'immenso onore di essere comandante a Vittorio Veneto. Credetemi, è un valore aggiunto personale che mi dà una grande soddisfazione. Ma sono anche orgoglioso di essere comandante qui a Vittorio Veneto, perché da questo comando dipendono delle unità veramente splendide, una delle quali sta rientrando adesso dall'Afghanistan. Proprio adesso abbiamo in volo numerosi aerei che dall'Afghanistan stanno riportando in patria tutti i nostri paracadutisti che hanno svolto la loro missione semestrale in quel territorio. Come sapete, nel corso di questi 6 mesi abbiamo avuto numerosi incidenti e anche altri episodi ben più gravi,
che ci hanno portato via alcuni validissimi nostri soldati. Bene, a loro noi vogliamo dedicare tutto il nostro impegno, tutta la nostra considerazione, ma a loro voglio dedicare anche questo 58esimo anniversario, perché sono dei ragazzi che hanno dato la vita per un ideale personale, ma per un senso di responsabilità e spirito di servizio che, devo dire, fa di questi ragazzi veramente degli ottimi cittadini e delle persone cui guardare come riferimento. A loro quindi va il nostro omaggio e il nostro supporto, a voi tutti rinnovo con grande partecipazione il mio ringraziamento per questa occasione che ci avete offerto di essere presenti anche ai massimi livelli cittadini nella vostra organizzazione e nell'amministrazione comunale. A tutti i cittadini di Vittorio Veneto va il mio personale saluto e ringraziamento per l'amorevolezza con la quale ci hanno accolti. Ieri sera ero a cena e c'era un vostro vecchio sindaco, un professore che ha fatto 2 mandati. Non ricordo il suo nome, ma è un sindaco di qualche anno fa. Ebbene, lui mi ha detto: generale, qui a Vittorio Veneto i rapporti tra il comando e l'amministrazione comunale sono sempre stati ottimi, indipendentemente da chi fosse il comandante del primo FOD, indipendentemente da chi fosse il sindaco a Vittorio Veneto, perché c'è un legame sotterraneo che è fatto con le persone. Prima lei ha citato gli ufficiali, ma anche le loro famiglie, ma anche i loro figli, ha citato questi figli che hanno studiato, che sono andati a scuola qui e molti che sono rimasti ad abitare a Vittorio Veneto. Bene, questo è estremamente vero. Questa terra veneta, che io ovviamente amo e ben conosco, è sempre stata tra le prime ad accogliere i nostri militari, da qualunque regione essi provenissero, con grande partecipazione, con affetto e con considerazione. E questo è un altro valore aggiunto nei rapporti tra il primo FOD e l'amministrazione di Vittorio Veneto e la città di Vittorio Veneto. Grazie, grazie, grazie veramente a questa città per quanto ci ha dato. Ringraziamo il generale Bernardini e diamo la parola al consigliere Costa Giuseppe. Questa importante celebrazione si inserisce nell'anno dei festeggiamenti per il 150° anniversario dell'Unità d'Italia. In tale occasione è giusto ricordare quegli uomini di Stato che seppero orientare il difficile processo teso a trasformare quella che era stata definita una semplice espressione geografica in uno Stato unitario, senza soffocare le peculiarità di regioni e comuni che avevano continuato e continuano tuttora a dialogare con il mondo intero. L'Unità d'Italia non è stata calata tutta dall'alto, ma ha visto la partecipazione di vari movimenti che tendevano all'affermazione dei diritti di cittadinanza e dei principi costituzionali contro tentazioni tiranniche e assolutiste. Ed è stato proprio questo continuo movimento di ricerca di volontà unitaria che ha consentito di superare anche periodi nefasti e a dare vita alla nostra Repubblica. Repubblica e Costituzione sono termini e valori che si intrecciano in maniera indissolubile e che hanno visto protagonisti uomini che, al di là delle divisioni e situazioni, hanno saputo guidare con fermezza la nascita della nuova realtà. Qualche nome: De Gasperi, Togliatti, Nenni, Benedetto Croce. L'applicazione della Costituzione è avvenuta però in tempi non brevi. Come pure l'affermazione di alcuni diritti ha richiesto anni di battaglie democratiche. Essa conserva peraltro tutta la sua attualità di fronte a una prospettiva di respiro europeo o addirittura globale in cui le identità nazionali corrono il rischio di confondersi. La Costituzione è espressione di un'unificazione che va perseguita giorno per giorno attraverso il rispetto dei valori, il rispetto dei principi e delle regole attinenti allo svolgimento della vita sociale
e delle relazioni quotidiane tra le persone, e cioè la cultura del rispetto delle regole, quale ne sia la fonte di provenienza, siano essi trattati internazionali, leggi nazionali, o lo statuto comunale o i nostri regolamenti. La ricerca delle valorizzazioni delle identità territoriali non deve costituire motivo o strumento di affievolimento dell'unità delle nostre contrade, paesi, delle nostre città. Infatti il federalismo è finalizzato a rafforzare la coesione nazionale, come ce lo dimostrano alcuni stati europei, no? Federale infatti vuol dire unire. Purtroppo l'attuale situazione economica crea forti motivi di aspro contrasto, se non addirittura di scontro, tra le istituzioni stesse. Assistiamo pressoché quotidianamente a evidenti carenze, evidenti mancanze di ipotesi del nostro stesso bilancio comunale, per cui assistiamo a che cosa? A degli scontri tra comuni, associazioni dei comuni e lo Stato, tra le regioni e lo Stato per mancanza di risorse, tra le regioni a statuto ordinario contro le regioni a statuto speciale, a volte regioni del nord contro verso quelle del sud. Ciò peraltro non deve impedire di tenere alta la tensione verso l'idea federalista, che può consentire, con un rinnovato scatto di responsabilità dei cittadini tutti e soprattutto di quanti reggono la cosa pubblica, la riproposizione di una nuova unità nel solco di quella originata dal Risorgimento. Non voglio soffermarmi sulle vicende storiche che hanno portato all'unità d'Italia, ma preferisco in questa circostanza porre l'accento su quanto siamo orgogliosi di appartenere a questa città, alla nostra città, che non è stata passiva spettatrice, ma attrice di rilievo. Pensiamo solo al suo nome, che ricorda in eterno la stagione risorgimentale e il sovrano che regnò in quel periodo, oppure la battaglia di Vittorio Veneto, che oltre a segnare la fine della prima guerra mondiale rappresenta il coronamento finale dell'esperienza risorgimentale. E in questa città si è fatto saldo il legame con un livello primario di comando delle nostre forze di difesa, che oltre al tradizionale e perdurante ruolo di difesa della sovranità e integrità nazionale, sono chiamate a svolgere una funzione più dinamica per garantire stabilità e sicurezza collettiva e di pace. Sufficiente ricordare le funzioni svolte durante la prima guerra mondiale dall'esercito italiano quale collante dei soldati provenienti da tutte le regioni. Ne è testimonianza il susseguirsi di un cognome siculo vicino a uno veneto, un cognome lombardo vicino a uno sardo, nel sacrario di Cimagrappa, l'anniversario di Asiano. Quella funzione è ora rinnovata con gli interventi in caso di calamità ed urgenza per quanto riguarda il solo italiano, un'operazione di gestione delle crisi in paesi stranieri in stretta sinergia con gli organismi internazionali, purtroppo con un pesante tributo anche di giovani vite. Vorrei concludere con una frase del nostro Presidente della Repubblica, Giorgio Napolitano, che ha detto: 5 maggio, dobbiamo trasformare l'anniversario dei 150 anni dell'Unità d'Italia in un nuovo innamoramento del nostro essere italiani e incitare noi stessi ad avere un po' più di orgoglio nazionale. Grazie a tutti per l'attenzione e buon proseguo. Consigliere Valenti Alessandro. Non posso che rivolgermi al generale Roberto Bernardini con un bentornato nella città della Vittoria, che l'ha visto nel 2004 assumere il comando della divisione Mantova. Voglio subito rappresentarvi, signor generale, il grande legame che unisce Vittorio Veneto all'esercito italiano e in particolar modo ai militari operanti nel territorio. Nel 1953 la città è stata orgogliosa di essere scelta come sede del V Corpo d'Armata
e anche consapevole di esserne all'altezza, sia per la sua storia, sia per la sua partecipazione a eventi importanti che le hanno meritato nel 1918 la medaglia di bronzo al valor militare per gli eventi legati alla Grande Guerra e nel 1945 la medaglia d'oro al valor militare per quelli attinenti alla lotta di liberazione. I vittoriesi con l'esercito hanno sempre avuto un rapporto privilegiato e la città annovera tra i suoi figli ben 6 medaglie d'oro al valor militare, e precisamente Alessandro Tanduro, ufficiale degli Alpini, e Camillo De Carlo, ufficiale di cavalleria nella Grande Guerra, Annibale Pagliarini e Giovanni Bortolotto, entrambi sergenti degli Alpini nella Seconda Guerra Mondiale, Luigino Tandura, allievo ufficiale degli Alpini per la Resistenza, e il carabiniere Luigi Maronese per la lotta contro il terrorismo nel 1981. Ho acquisito nei molti anni che ho operato a vari livelli all'interno della struttura comunale la consapevolezza del costruttivo rapporto instaurato, oltre che tra militari e popolazione, anche tra le istituzioni, con la grande collaborazione intercorsa tra comando e comune nell'organizzazione di cerimonie, avvenimenti sportivi e dell'animazione culturale. Sono tra l'altro testimone del grande affiatamento e della reciproca considerazione tra gli uffici da me allora diretti e quelli del comando in occasione dell'organizzazione di grandi cerimonie, in cui sono stati ospiti di Vittorio Veneto i presidenti della Repubblica Sandro Pertini, Francesco Cossiva e Carlo Azeglio Ciampi. Cito questi tre perché mi sono operato per questi. Lo scambievole sentimento di simpatia e di considerazione tra la città e i suoi ospiti in grigio verde, come si diceva una volta, ha fatto sì che in questi 58 anni, come ha detto il Presidente del Consiglio, molti ufficiali e sottufficiali provenienti da tutte le regioni italiane avevano trovato proprio in giovani vittoriesi l'anima gemella e, giunti alla fine del loro servizio, avevano scelto proprio Vittorio Veneto a sede della loro vita e di quella della loro famiglia. E a proposito di famiglia, mi sia consentito, signor Generale, l'accenno alla mia, che con l'esercito ha avuto un rapporto assolutamente speciale. Mio nonno materno, Alessandro Tandura, tenente allora degli Arditi durante la Grande Guerra, è stato decorato in medaglia d'oro al valor militare e corredata poi negli anni seguenti da 2 medaglie d'argento e da una promozione sul campo da capitano maggiore. E vi ha trascorso l'intera sua esistenza da maggiorenne, fino alla prematura morte a soli 41 anni, nel Regio Esercito Italiano. Mia nonna, Emma Petri, è stata decorata in medaglia d'argento al valor militare sempre per le vicende legate alla Grande Guerra. Mio zio, Luigino Tandura, allievo della scuola militare Annunziatella di Napoli e allievo ufficiale degli Alpini reduce di Russia, è stato decorato in medaglia d'oro al valor militare per la Resistenza. E da ultimo, il sottoscritto ha prestato servizio militare come ufficiale degli Alpini al 7° reggimento di Belluno. Ed è quindi con grande soddisfazione che voglio festeggiare con lei, che condivide la nascita in terra trevigiana, il 58° anniversario della permanenza a Vittorio Veneto del comando del primo forum. Voglia, signor Generale, estendere a tutti i militari del suo comando il sentimento di profonda amicizia dei cittadini vittoriesi, sempre pronti all'accoglienza, e la gratitudine che tutti noi dobbiamo all'insostituibile azione che l'esercito della Repubblica è chiamato quotidianamente a svolgere nell'esclusivo interesse dell'Italia. Grazie consigliere. A questo punto invito il sindaco e il generale a prendere posto di fronte ai banchi per il primo scambio di doni. Prego. Grazie veramente ancora per queste parole così significative che ci onorano. Abbiamo pensato di, in questi tempi di ovviamente grande crisi, di produrre in un limitatissimo numero di copie, 2, un simbolo di quella che è stata la presenza del tutto corpo d'armata del primo FOD qui a Vittorio Veneto. Per cui questo quadro ha all'interno una pergamena dove sono ben ritratti i 2 stemmi del quinto corpo d'armata e del primo FOD, messi in un ideale continuum storico che sono sicuro continuerà ancora per tanti anni in questo rapporto splendido tra il primo FOD e la città di Vittorio Veneto. E con vero piacere, questo è un
omaggio a Vittorio Veneto è una certificazione della nostra presenza, e invito il Sindaco ad appendere dove riterrà opportuno, in maniera tale che tutti quelli che passano sanno che a Vittorio Veneto c'era e ci sarà sempre il 5° Corpo d'Armata / primo FOD. Credo che il luogo ideale, visto che lo scambio dei doni è avvenuto in questo consiglio, quindi in questo posto, la sala consigliare sia il posto ideale per conservare questo ricordo. Penso che sia un atto così di gratitudine da parte della città nei confronti del 5° Corpo d'Armata, del primo fuoco, perché sa, noi purtroppo a Vittorio Veneto siamo legati con tanto cuore a quel primo nome che è il 5° Corpo d'Armata. Diciamo che anche noi siamo legati, infatti non l'abbiamo mai tolto da Palazzo Fucino e penso che nessuno mai lo toglierà. Non è escluso che magari con i corsi e i ricorsi possiamo tornare presto a richiamarci così. Bene. E quindi le lascio invece un monumento che abbiamo fatto sulla storia, ovviamente, e qui sono riassunte tutta una serie di fotografie che nel tempo potranno riportarvi alla memoria tanti fatti, tante cose e soprattutto tante persone, comandanti che si sono alternati qui a Vittorio Veneto. Quindi con piacere le lascio anche questo monumento. Grazie. Noi regaliamo il nostro stemma della città di Vittorio Veneto. Credo che il vero senso di questa serata sia la profonda coesione tra le forze armate e la città di Vittorio Veneto. Grazie, a nome di tutti gli uomini delle nostre forze. Questo andrà vicino alla cittadinanza onoraria che graziosamente nel 98 ci ha concesso. Quindi saranno 2 simboli molto graditi nel mio ufficio. Grazie.